Siamo fuoristrada, sopra un fuoristrada La stradale fuoristrada non ci vede E ha la faccia strana, dico fai da brava E fare i cattivi viene a tutti bene Capito? Uh, e dove sei? Oddio, ancora? Ah, Jimmy! Dove sei, dove sei, dove sei? Come sto, come sto, come sto? Che bello quel pezzo Cosa? Oh, secondo me quella è la canzone dell'estate Jimmy, è la canzone dell'estate Delle estate ero un percazza Te l'hanno detto, questo è il problema Devo lavare i capelli Cosa avevo capito, cosa mi stai per dire? Feliz regresso, fila merda, segnalatori anonimi Rendete Facebook e YouTube un posto migliore Rendete anche il mondo un posto migliore Mangiatevi la naftalina Sigla! Abbiamo deciso di non fare la risposta a Young Signorino E a quell'altro minchia di Sir Rodman Perché tra un po' uscire al suo videoclip E poi ne parleremo una volta E ne parleremo su quel videoclip Così non dite sciacallaggio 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 Io qua sto morendo di fame Sciacallaggio Sciacallaggio Sciacalla, sciacalla Sciacalla I video erano belli Quindi era inutile fare la reaction Per dirgli Minchia quanto sei bravo Quanto sei bravo Sono mica di c***o E allora abbiamo detto Vabbè facciamo io un signorino Capito? Ah tirato! Tra l'altro c***o Che ci ha segnalato Un video di Giove fuori classi Giove fuori classi Perché così la monetizzazione va a lui Voglio dire Hai venduto A Universal Cos'è? O a Warner? Ti sei preso 3 milioni di euro Da l'altra 3 milioni di euro Da la regione 2 milioni di euro Da quegli altri C'hai lì un gruzzoletto Da 7 milioni di euro E vuoi pure gli spicci da noi Poi queste cose fallimentari Con i soldi della regione Lo sappiamo Comunque Questi si attaccano Anche gli spicci Mamma mia Fede Hai presente quella cosa? Mi aggiungi un altro caso Tanto l'avvocato Pede forfettario Pede mensile Ti prego Ti prego Questa volta non riusciamo Questa volta Non sei Questa è così Era satira Era così Era satira Illazioni Sono invenzioni Che non hanno nulla a che vedere Con la realtà Frutto della mia fantasia E come la satira Ha solo Allo scopo di divertire E intrattenere Non c'è nulla di vero In quello che dico Quindi Nitro E come la satira Di quella volta Che abbiamo detto Che qualcuno scappò Con i soldi del gruppo Il gruppo si sciolse E poi qualcuno ci ha attaccato Dicendo Ah tu non dovresti dirlo E poi il giorno dopo È uscito fuori E dice Quello puoi Alla fine è vero Allora Nitro Ecco qua C'hai ragione Do not buy Da Supreme Fit Salmo Fit Salmo Allora dirlo tutto È già una rappata Sì Vabbè Ha detto più parole Che Draft Gold Nell'ultimo pezzo In un titolo In un titolo Vai Vai Oggi sono un po' Quelli sciupato Non ho fatto la barba Diete pazienza Cos'è La Ferrari Minchia d'argento Sì Beh inizia bene Questo video Cazzo Ci potete di sguire Guarda il tuo amico Nema Sì Bravo Figo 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 Dinosauri C'è la Ferrari Dinosauri I spaghetti Dove sono? Salmoni I salmone Siamo noi Va come sono la 90 Fate la spacca Colori Tutto Ho messo un fiore in canna Tipo un colpo di fuggito Tendenzi omicidi Tendenzi omicidi Sulla panda Comunque Salmon Dice sempre Ma è un cazzo Dio C'hai ragione Che schifo Tra l'altro Non mangiarli davvero Non dico Perché Siamo passati Da cccp A hccp Palme Palme Cosa fa chiusura? Stavo dicendo Vedere il caccio Credo Ma non è vero Questi Quando fai dei video Fili Quando rompo il cazzo Al video di mostro Quando rompo il cazzo Al video di Posso dirti una cosa Che ci hanno detto Tutti quanti ragione Su questa storia Di mostro Ma anche sul video Di Mad Men Di salsa Qua è stato un bel video Cioè non è che Ha fatto un video divertente Con tante scene divertente Tante scene Però non è Neanche tanto leggero Non era leggero il video Però riprendeva Quello che dicevano Mannaggia al cazzo No è vero Salmon ha detto Cosa a caso Sì però Cioè Dava delle immagini Sì Che riprendevano Il modo di rappare Queste figure Che ti davano Queste immagini Che ti davano Però Il video Non è così da prendere Da leggera Perché ci sono tanti riferimenti Alla scena nuova Con i cliché Addirittura amplificati Io ho la storia Quando Nitro dice Quella cosa dei soldi Ti fai un mutuo Per fare cose Adesso mi ricordo Il testo Adesso lo leggiamo E dietro appare La Ferrari Con il dinosauro Cioè quelle è proprio Esagera Perché è un fiori quello Sì sì Ma è proprio una esagerare Tu con il green screen Puoi mettere dietro Quello che cazzo vuoi Andiamo a leggere il testo Perché secondo me Nitro ha fatto Come al solito Il suo La sua nitrata Il suo nitrito Il suo nitrito Della scena Nitrito E Salmo Non ha detto un cazzo Ma l'ha detto benissimo Come al solito E ha spaccato i culi Facendo un sacco di citazioni Vediamo Ha fatto solo le punchline Sì ma le fa sempre Punchline Piuttosto che fare i versi E comunque Oh ma inizio no Oh fai fumare però Oh grande Nitro Grande bella raga Oh grande Nitro Grande bella raga Calmi devo salire sul palco Raga Oh No ma questo Fai una foto e smettila Quanto te la meni Oh raga sono in ritardo Devo salire sul palco Ma questo c'era Non c'era Oh una foto dai E vabbè facciola sta foto Guardo attorno Dovo un altro flash Col maglione di mio nonno Guarda quanto sono fresh Perché riprende Tutti La moda Si non è strada la moda Però io lo vedo sempre Molto alla moda comunque Troppi prodotti nell'era trash Sono Steve senza job Sono Johnny senza cash Sai com'è Questa era molto bella comunque Sono Steve senza job Sono Johnny senza cash Al posto di blocco Sbocco sull'alcol test Così gonfio Che non sblocco l'iPhone X L'iPhone X L'iPhone X Però anche l'iPhone X Ci stava A questi wrapper Serve del testosterone Pegare i dischi d'oro Ma fanno 100 persone Verissimo Però poi ci vai a mangiare assieme Vabbè Quella è l'amicizia Divento matto Per fare un certo tenore Dopo l'F24 Provo il salto del balcone Pesantissimo Quando si metasse credo È un testo Molto semplice Per ragazzini Però devi capirlo Però è pesante Cioè Sta parlando di comunque Società di cultura contemporanea Io non ho un'anima Mi è stata rubata Sono il lupo sin fabula Che fa tabula rasa Prendi un artista Che ti ispira e ammira Sono la sua parte cattiva Nitro e Bad Sheran Signorita La prego me lo dica Rimango indipendente Questa è molto fedez Si tanto Lascia la scena madre inita Demolita Per la folla inferocita E quella grida al genocida Ok Questa è tutta l'autocelebrazione Dal pezzo del salto del balcone Ma In poi Era tutta la celebrazione Non so Ci sarebbe da analizzarlo bene Però non ci abbiamo voglia Ma no Ma questo è Guarda che no Cioè Cosa mi ha voluto dire In questo Allora La prima parte è un'analisi Della scena moderna Analisi della scena moderna E quando dice Il disco d'oro Ma anche fino a Fino arrivare al salto del balcone Cioè Che l'F24 Quando paghi le tasse Su quello che fai Ok Poi dopo diventa Una cosa per chiudere le barri Poi si Fa le pancia E il sbocco Sul posto di blocco Bla bla Cioè Fassolo ridere Vabbè E il ritornello Ok Salmo Mi chiudo a chiave in testa Anche oggi non mi vado ad uscire Ok Ho messo un fiore in canna Tipo un colpo di fucile Le canne nei Una peghiera per sti rapper Prima di dormire Perché Salmo è sempre Prima in tendenza A omicile Anche qua è E Dante E Dante che è cattivo Si cattivo Cattivo Dante Globetrotters Street Street Clogger Nude crudo Street poker Bram stalker Sangue sul mio block note Però guarda che bello Cioè Quante citazioni ha fatto Non ha dato un cazzo No va bene Sono corde della morte Death rocker Puoi sentire questa merda bro Fatti le orecchie alla cocker C'è la rima Questi parlano di poesia E non sanno cazzo sia O è l'eresia Poi fatti un giro nella testa mia Si va bene Tu sei il diavolo Va bene Una filmografia In stile Che fear Guarda il messia Nasconde la sua faccia come sia Capirò di avere un cuore Il giorno dell'infarto Ti lascerò un sorriso in gola Da un orecchio all'altro Perché tu sei matto Tu sei matto Ho capito Su questo è un incubo In cui che mi hai conosciuto Se ascolti ancora Salmo Vuol dire che sei cresciuto Anche qua Allora Tutto il testo È figo Fino alla fine Che però È come sempre Un controsenso Su tutto quello che hai detto E quello che hai portato Oh il pezzo è bello Ma il pezzo è Un pezzo ascoltabile La base è molto figa Vabbè è un pezzo rap Siamo ragazzelli Che dicono minchiate al microfono Va bene Tra le minchiate Che devono solo suonare bene Però ogni tanto Loro ci infilano Qualcosa di figo Qualcosa di figo Su cui ragionare Ecco Non è che sei Murubutu O JPK Che ogni frase Devi essere lì Quindi deve essere È even fun Deve divertire Innanzitutto Perché il rap deve essere divertente Deve essere figo La base era rap Cioè comunque questa volta La Supreme ha fatto una base Molto più rap del solito Ma proprio perché Più classica Quei suoni nuovi Che richiami proprio una certa Bellissimo Il richiamo nel video Degli anni 90 Fatto bene Fatto bene Ma proprio Con la distorsione Con le cose Nema purtroppo Gli hanno dovuto mettere Quello l'accompagna col pulmino Dai mettimi nel video Che devo chiamare Ma tu sei fidanzato Ma no C'era fidanzato Eh ma non me l'ha da più Da quando visto Che chi guida solo il pulmino Adesso mi scrive Mi rompe il caso No stia scherzato No vabbè Il pezzo è bello È divertente È figo Dal resto Quando non puoi criticare Cosa devi dire Eh infatti Boh Ma è per quello Che non ci piace Fare la roba di Nitro Perché poi Non è che c'è tanto da criticare Vabbè ogni tanto C'è qualche purcata Sì Ah una cosa che ti voglio dire È che lui è stato attaccato Per la scena della vasca Per il sushi Perché ha detto Minchia hai sprecato Tutto quel cibo E Nitro ha risposto Quella roba Era una roba che andava buttata Era andata male L'abbiamo comprato Perché è andata male Ma senti Ma secondo voi Rompete il cazzo a Nitro Per una vasca di salmone Quando Non andate all'ipercop Ai supermercati Che buttano via il cibo Dopo 24 ore per legge Andate a rompere il cazzo A un artista Che si è comprato Una roba Marcia Quella pagata Porca toia Voi andate All'UkNit Avanzate la roba La buttate via Fate tanto gli impegnati del cazzo Su un videoclip rap del cazzo Quando sapete benissimo Che ci sono i mercati Quelli orionali Quelli in giro Che buttano via la frutta Perché non possono più venderla Ci sono i Cobas Che pure erodesciano il latte per terra Non vi sento mai Rompere i coglioni Scrivere migliaia di mail Petizioni Lettere Perché semplicemente Non vi tocca E non capite un cazzo Di quale Non è che non vi tocca Li tocca Ma devono rompere il cazzo a Nitro Perché la loro vita E YouTube Rapper E quello che va di moda E ah Devo fare l'impegnato Rompo Faccio il vegano Faccio Però così fate Così quando non serve Non è che fate così E scrivete in Parlamento Fate le petizioni No però andate nel mercati Quando buttano via la roba E ci sono i Le cazzo di macchine Che calpestano le mele Che non possono vendere Non possono regalare Non posso nemmeno dare i barboni Quello va bene Ma andate a McDonald's Andate a McDonald's Ce l'avete sotto la città E non vi vedo lì davanti Alle macchine A fermarle In modo che non le calpeste Non vedo lì Che andate a rubare le mele O la frutta O la carne Capito? Non vanno lì a farlo questa cosa No devono rompere il cazzo a Nitro Complimenti Ma Nitro non piace musicalmente Lo sapete benissimo No vabbè Abbiamo avuto i nostri trascorsi con Nitro Li abbiamo sistemati Non ce ne frega un cazzo Aspetta facciamo una piccola parentesi Su quello che è successo con Nitro Tanto già che stiamo parlando Sì Le persone reali Capita che ti conosci Vai d'accordo su certe cose Poi litighi su altre Poi ti chiarisci Perché la gente normale fa così Anche quando lavori con qualcuno Capita che col collega litighi Poi ti chiarisci Perché su una cosa non sei d'accordo Tu parlo ci scarniamo tutti i giorni Scarniamo Si chiama vita reale Ok Non è che prima ti disso Poi sei amico Allora sei fake No c'è la gente che discute Parla Si chiarisce Poi magari Ognuno fa per i cazzi suoi Nitro non è venuto qua Perché evidentemente aveva altro da fare Aveva cazzi suoi da fare Però ha preso in mano il cellulare E almeno una risposta ce l'ha data Quindi secondo noi Non dico uno dei meno peggio Perché è bravo Nitro No è bravo Anzi c'è stato un periodo Che io ero proprio gruppi di Nitro Però poi da quando sono diventato Criticone di mestiere Non posso più farmi piacere Nessuno Più che altro Se avete da rompere il cazzo Andate dove c'è il problema vero E non dove c'è la stronzata Eh Se no siete come la Più che altro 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 Più che altro